canto degli uccelli segnala il rompere e la chiusura del giorno. Alcuni persino credono che il loro canto ne sia la causa. Lo sapevi? La causa dell'alba e del tramonto. Dicono che gli uccelli provano qualcosa di simile al dolore e alla paura, giusto un attimo prima della migrazione, e sembra che nulla possa alleviare quella sensazione se non il volo, il rapido movimento delle ali. Faccio le settimane fino al punto in cui mi sembrano del tutto dissolte. Poi mi immagino che tu sia arrivato. Cammino lungo il sentiero verde per venirti incontro. E il cuore mi scappa di mano. È un grande affare per riportarlo al passo e per insegnargli ad essere paziente. Fino al momento in cui tu sarai arrivato. Se tu fossi qui, non ci sarebbe bisogno di parlare. Sempre, per ogni pensiero e parole ho trovato, tranne per uno, e questo, preciso, mi sfida. Poiché non so quando l'alba arriverà, apro tutte le porte. È Dio che mi ha fatta, Signore, non mi sarebbe dato da essere da me stessa. Io non so come sia avvenuto. Lui mi ha formato un cuore. Poco per volta è diventato più grande di me. È come una madre minuscola con in corpo un figlio grosso. Mi sono stancata di tenerlo. Sono più vecchia questa sera, Signore. Ma l'amore è rimasto lo stesso. E tu? L'hai sentito l'orizzonte? L'hai sentito il mare? Non ti si erano avvicinati tanto da farti danzare? Una volta pensavo che da morta ti avrei visto, così morivo. Morivo il più in fretta possibile. Non è forse vero che i fatti diventano sogni nel momento stesso in cui ce li lasciamo alle spalle? Non esiste un sogno che regga il confronto con la realtà, perché la realtà stessa è a sua volta un sogno dal quale una parte sola dell'umanità si è risvegliata, mentre alcuni di noi sono una penisola estranea. Ti mando un fiore dal mio giardino. Anche se morirà nel momento in cui arriverà a te, tu saprai che viveva quando lasciò la mia mano. La speranza è quella cosa con le piume che se ne sta appollaiata nell'anima e canta il canto senza parole e non smette mai, e dolcissima nel vento si ode, e deve essere tremenda la tempesta, capace di confondere l'uccellino che tanti ha consolato. Io l'ho sentita sulla landa più straniera e sul mare più gelato, eppure mai